Lo so che è difficile, ma prova ad ascoltarmi, se se ne è andato, se se ne è andata, non tornerà. E fidati, è così, è inutile aspettarsi dagli altri quello che faresti tu, una volta compresa questa amara verità, si vive meglio. E' un trucco per dimenticare, e lo cercheremo ovunque, in maniera nevrotica, incessante, sperando di trovarlo lì, proprio dietro l'angolo. Magari dentro un drink, in qualche discoteca, in un bicchiere di plastica, bevuto tutto in un fiato. La realtà però, è che non c'è nessun trucco, e certo c'è chi riesce ad andare avanti, concentrandosi sul peggio di quella persona. C'è chi lo fa consolandosi fra le braccia di qualcun altro. E infine, chi pensa e ripensa costantemente, ai bei momenti passati insieme. Custodiamo i nostri ricordi in modo così forte e prepotente, che spesso ci dimentichiamo. Che in fin dei conti sono solo ricordi. Il problema è che, non decidiamo noi quando e di chi innamorarci. Capite e basta, probabilmente, quando meno te ne accorgi. Anzi, quando lo capisci, allora sei già innamorato. Così come non decidiamo di chi innamorarci, non possiamo neanche decidere. Quando dimenticare. Ma un giorno passerà, fidati. Ti alzerai un mattino e ti sarai indifferente. Non sentirai più nulla. E sarà una sensazione bellissima, perché sentirai il cuore più leggero. Non perdere mai la voglia di amare. Non chiudere le porte in faccia a persone che potrebbero amarti con tutta la loro anima. E tutto il loro cuore. Non si sa mai che troveremo proprio in loro il vero amore. Non si sa mai che troveremo. And remember our love